Ok. O partigiani, partigiano. O partigiano, portami via, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morir. E questo è il fiore del partigiano, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. Libertà. Bam. Bam. Gdup.